benvenuti al Focus TG. Siamo in diretta anche oggi per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Notizia di servizio alle 12:30, quindi fra mezz'ora, in diretta dalla sede della Protezione Civile a Marghera, la conferenza stampa del presidente Luca Zaia per tutte le novità, per fare il punto della situazione, per capire dove stiamo andando. Allora, lo sappiamo, la notizia ormai è di ieri, sembra tutto ufficiale, il Veneto rimarrà in zona gialla, altre regioni invece a causa dei dati, a causa della situazione contingente verranno spostate in zona arancione. Pare che qualcuno sia destinato addirittura a fare il doppio salto, finire dalla zona gialla in quella rossa. Ricordiamo che man mano che ci si avvicina alla zona rossa aumentano le restrizioni, aumentano quelli che sono i dettagli, le imposizioni per i cittadini, per le imprese, per le aziende, per la vita quotidiana. Quindi per ora in Veneto non cambia niente, ne parleremo di sicuro poi con Zaia, anche perché le ultime dichiarazioni del Presidente e anche di molti sindaci sono in una direzione insomma un po' di polemica, un po' critica nei confronti di chi soprattutto nel fine settimana ha approfittato della giornata di bel tempo per creare assembramenti, per andarsene in giro, anche se insomma viene consigliato di rimanere a casa o comunque di non creare rischi di alcun tipo. Tema che verrà sicuramente approfondito oggi. Ci sono molti sindaci pronti a emanare ordinanze, soprattutto sindaci di località turistiche sia marittime che di montagna, sono pronti a dire basta, qui blocchiamo comunque tutto noi perché così non si può andare avanti. Parliamo per esempio degli assembramenti che si sono visti in altopiano di Asiago, parliamo di alcune zone della montagna bellunese prese letteralmente d'assalto ieri dai turisti del Cansiglio, ma anche di gran parte del litorale veneto. Quindi stiamo a vedere cosa succederà dal punto di vista dei sindaci. Noi siamo in attesa di collegarci con le nostre redazioni, soprattutto Padova, perché a Padova questa mattina c'è stato un attacco incendiario ad alcuni locali di cui ci parleranno fra poco i nostri colleghi padovani. Intanto vediamo la notizia come ce l'ha da l'ANSA. Sono 3 i bar danneggiati da incendi dolosi nella notte a Padova. Il famoso bar dei Josei in Piazza della Frutta, il centrale di via Zabarella, i cui plateatici sono stati distrutti, e anche il locale Paprika in piazza Cavour ha subito un'incursione notturna. La squadra mobile di Padova è al lavoro per trovare il responsabile. La polizia esclude al momento che si tratti di la questura, scusate, di un atto di protesta nei confronti del lockdown di bar e locali notturni. Cercheremo poi di saperne di più con i nostri giornalisti padovani. Adesso però le diamo il tempo di prepararsi, possiamo già sentire quali sono le altre notizie da Padova con la nostra Valentina Visentini, collegata dalla redazione. Buongiorno Valentina, al volo quali sono le notizie padovane di oggi? Sentivo che stavate già parlando del discorso di questi 3 incendi divampati, certo, nel corso della notte, poi magari appunto approfondiremo con più calma. Intanto continuano le code per i tamponi, sono sempre più numerosi i tamponi effettuati dai vari distretti dell'USL 6, pensate ieri a Lugano se ne sono contati ben 1300. Da oggi ad affiancare i medici e i sanitari dell'USL sono arrivati anche i militari. Si tratta di un'iniziativa a livello nazionale, ma che adesso si è arrivata anche in Veneto. In tutte le USL del Veneto i militari affiancheranno i medici nella realizzazione dei tamponi. Questa mattina la prima giornata di prova e di affiancamento. Da domani dovrebbe essere montato anche un tendone all'esterno sempre dello stadio Euganeo per iniziare insomma far cominciare proprio il lavoro dei militari che dovranno aiutare i medici nell'accettazione dei vari pazienti che si presentano per effettuare il tampone e anche nella realizzazione stessa del tampone. Quindi insomma da oggi è operativo anche questo servizio. Si parte con Lugano e poi dovrebbe essere esteso anche nei altri distretti. Valentina, facciamo vedere ai nostri telespettatori un brevissimo video che ci arriva da Leuganeo, sono pochi secondi, chiedo alla regia di mandarlo in onda, lo rifacciamo partire, eccolo qua.
ci pare di capire che al punto tamponi dello Stadio Lugano, insomma, ci sia un po' di gente. Torniamo pure in studio, vediamo, non ressa sicuramente, però pare di vedere che qualche centinaio di persone sono presenti anche attualmente. Non è resta, ma le code ci sono, ovviamente con il distanziamento, perché c'è il distanziamento, quindi abbiamo sentito che chi era questa mattina a Leuganeo ci diceva sì di una situazione di coda, ma comunque coda ordinata, coda con il distanziamento, e la pratica del tampone era veramente veloce, quindi insomma poi nel momento in cui si arriva a fare il tampone, pochi minuti, e si torna a casa con l'esito che nel caso del molecolare può arrivare nel giro di 2, massimo 3 giorni, oppure con il test rapido in una ventina di minuti circa. Benissimo. Chiedo a Alessandro Costacurta in regia di farci vedere anche questa foto che ci arriva da un nostro telespettatore. Insomma, sì, c'è la conferma che c'è parecchia gente. La foto che abbiamo nel computer, eccola qui, c'è parecchia gente, però mi pare garantito anche il distanziamento. Forse là davanti dove noi non vediamo c'è un po' più di, se non ressa giustamente come fai notare tu, però c'è qualcuno in più rispetto a quello che si pensava nelle ultime ore. Da cos'è dovuto secondo voi, Valentina, questo problema? Comunque allora ci sono tutte le scuole, quindi che hanno necessità di tamponi, poi adesso anche chi magari ha un raffreddore un po' più forte o ha bisogno del certificato di malattia per assentarsi dal lavoro, in molti casi sono gli stessi medici di base che consigliano di effettuare il tampone proprio per una maggiore sicurezza e per evitare quindi magari di fare ulteriori tracciamenti e di escludere proprio fin dall'inizio che si tratti di casi di positività, e quindi c'è magari una maggiore richiesta di effettuare tamponi anche per chi deve rientrare semplicemente al lavoro. Molto bene, allora Valentina, degli attacchi incendiari io parlerei con Guido Barbato, se riusciremo a collegarci prima dell'arrivo di Zaia, perché abbiamo anche dei filmati molto, molto interessanti, quindi magari ci approfondisce qualcosa lui. Abbiamo novità di cronaca a Padova in questo momento? A parte questa notizia appunto di questi 3 incendi che sono divampati in centro storico, al momento non ci sono altre notizie di cronaca. Comunque questo è un fatto piuttosto grave, tutto da chiarire, anche perché pare quasi che certamente si tratti di matrice dolosa, è un'ulteriore batosta per questi esercenti che già devono fare il conto con le chiusure anticipate. Grazie Valentina, buon lavoro. Buon lavoro anche a voi. Torniamo in studio. Allora, abbiamo sentito queste le prime novità da Padova, abbiamo visto alcune immagini del punto tamponi dell'Euganeo. Ci fanno sapere da altre zone del Veneto che c'è qualche pronto soccorso anche preso d'assalto dai cittadini. Resta da capire la dinamica di questa situazione. Sappiamo per esempio che a Bassano è intervenuto l'esercito, naturalmente non armato, ma per supportare i medici nel loro lavoro, supportare la sanità in questo difficile momento. Allora l'abbiamo chiamato ed è arrivato puntuale Guido Barbato. Adesso gli lasciamo il tempo di preparare, di sistemare l'inquadratura. Guido, quando sei pronto andiamo. Ci sono Ferdinando, ci sono. Benissimo, allora Guido, qual è la situazione del centro di Padova? Noi abbiamo anche dei video che faremo vedere ai nostri telespettatori durante il tuo intervento. Sì, vi suggerisco di partire dall'ultimo inviato, quello girato nel luogo in cui mi trovo in questo momento. Siamo in via Zabarella, all'angolo con via Altinate, il bar centrale gestito dalla signora Rosa Buono e dalla famiglia Righetto, storica famiglia di gestori di bar del centro storico da qualche decennio, è quello che ha subito i danni evidentemente maggiori, come vedete. Mentre qui intanto vi descrivo una situazione di mezzo che si è creata a poca distanza da questo bar, in piazza Cavour, nei pressi di un ristorante pizzeria e a ridosso di un cantiere edile che sta restaurando una porzione di un antico fabbricato che guarda appunto sulla piazza Cavour. I vandali hanno incendiato dei cartoni e le fiamme hanno miracolosamente non toccato le sedie e le suppellettili di un ristorante pizzeria che si trova, come vedete, proprio adiacente a questo
cantiere di cui vedete la recinzione bianca sulla destra, che è stata ripristinata stamattina perché una parte, anche quella, ha preso fuoco. Padova stamattina appunto si risveglia con la notizia di 3 vandalismi di un certo peso a 3 esercizi pubblici, o meno 2 esercizi pubblici e alle vicinanze di un terzo. Sono stati colpiti, come vi dicevo, il bar centrale dove mi trovo appunto in via Zabarella in questo momento e lo storico bar dei Josei in piazza della Frutta. Ecco le immagini del bar centrale di via Zabarella e lo storico bar dei Josei in piazza della Frutta, dove hanno preso fuoco 3 ombrelloni collocati nel plateatico esterno. Anche lì il danno supera di certo le 2-3 mila euro. E stamattina i gestori non c'erano i dipendenti, ma insomma questo è stato il danno assestato da questi comportamenti che al momento non hanno una spiegazione, perché nessuno dei gestori sa dire chi e perché ce l'avesse con loro, Eccoci al bar centrale, la signora Rosa Buono e la figlia Veronica sono coloro che lo gestiscono, e appunto lei è la consorte di Franco Righetto. La signora Buono veramente non aveva parole per spiegare, per dire perché qualcuno ce l'avesse con il suo bar, che è collocato appunto in una zona centralissima, per capirci, insomma, anche per dare un po' di orientamento a chi magari è appassionato di shopping, a fianco del grande magazzino Coin. Certo. Aspetta Guido, aspetta che chiedo alla regia di uscire perché facciamo partire il terzo video. Torniamo in studio, torniamo su di noi e faccio partire il terzo video che ci avevi mandato. Ti chiedo scusa se ti ho interrotto, ma le comunicazioni di servizio, e mancava questo, non so se lo vedi anche tu. Sì, lo vedo. Ecco, questo è appunto il bar dei Josei in piazza della Frutta. Al momento, cioè a stamattina, quello che si vedeva era questo, cioè la colonna e la grondaia collegate, che poi la colonna è una colonna che sorregge, una di quelle che sorregge il Palazzo della Ragione, non stiamo scherzando. Ma a parte questo è quanto si è annerito. L'attività per fortuna è in piena attività, erano già appunto stati rimossi dai vigili del fuoco 3 ombrelloni andati a fuoco, quindi appunto le dipendenti ci hanno insomma assicurato che hanno un costo non da poco, insomma, ecco, come vedete l'antico Tribunale di Padova, hanno un costo che supera i 2.500, può arrivare intorno ai 3.000 euro, e quindi c'era sconcerto, e anche qui non si sa bene perché e chi potesse avercela con un bar come tanti, molto noto, molto apprezzato dai padovani. Ci sono delle ipotesi, Guido, su chi potrebbe essere stato? No, l'ipotesi sembra quella così potremmo dire quasi del vandalismo, a dire dalla signora titolare del bar che vedete alle mie spalle del centrale. La signora faceva anche notare una cosa tutto sommato di buon senso. A noi, ha detto, ci hanno imposto gradualmente, insomma un po' alla volta, di rispettare in maniera ligia degli orari, dalle 22 alle 5 non possiamo più fare niente. E questi fatti sono avvenuti poco dopo le 5 e qualcuno invece può permettersi poco dopo le 5 di andare in giro, di fare di questi danni e di essere al momento insomma impunito. Indagano sui fatti sia i carabinieri che la Polizia di Stato, e tutti ovviamente sperano, anche se posso dirvi nei paraggi al momento io non vedo telecamere anche di altri esercizi, cioè ce n'è una che ho visto di un negozio di calzature vicina, ma è piuttosto lontana, però lasciamo fare ovviamente a ciascuno il suo mestiere. Speriamo che si possa ricostruire questa vicenda. Allora Guido, se non ci sono altre novità noi ti ringraziamo, andiamo in pubblicità, vi lasciamo da Padova. Non ci sono novità. Grazie Guido, buon lavoro. Al momento. Grazie a voi. Torniamo in studio, ma solo per lanciare la pubblicità, perché fra poco c'è la conferenza stampa di Zaia, ma noi torniamo fra pochissimo, quindi restate con noi. Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG, siamo in diretta anche oggi per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Come sempre vi ricordiamo che alle 12:30, quindi fra meno di un quarto d'ora, saremo collegati con la sede della Protezione Civile a Marghera per la conferenza stampa del Presidente Luca Zaia con le ultime novità sull'emergenza legata al coronavirus. Quindi, anzi, chiedo a Alessandro Costacurti in regia di farci già vedere che è tutto pronto, quindi questo è quello che vediamo ora. Fra poco arriverà il Presidente, capiremo quali sono le ripercussioni per il Veneto di quello che è successo negli ultimi giorni, però facciamo un breve riassunto delle puntate precedenti, sentiamo cosa aveva detto Zaia nell'ultima conferenza stampa disponibile sulla situazione legata in particolar modo ai
agli assembramenti, alle piazze invase dalla gente nel weekend, al fatto che moltissimi sono andati a visitare i luoghi turistici del Veneto come il mare, la montagna, creando qualche problema di troppo. Sentiamo cosa aveva detto Zaia. Sono imbarazzanti le foto che hanno girato per questo fine settimana di piazze strapiene, mi spiace parlare così, di piazze di città, del Nevegal, di altri centri, dove comunque si vive come non ci fosse un domani. Per colpa di pochi, tutti rischiamo di rimetterci. Una domenica pericolosa, quella vissuta da tanti troppi veneti per il governatore Zaia, che potrebbe avere ripercussioni anche sulla permanenza del Veneto in fascia gialla. L'appello oggi più che mai è quello di evitare assembramenti, la prospettiva chiara, i toni volutamente duri. O andare a passeggiare dove non c'è gente, o stare a casa. Altrimenti è inevitabile che ci daremo appuntamento alle porte dell'ospedale. E poi non veniteci a dire che c'è la brandina nel corridoio, che indignazione, ecco la civiltà, guarda come curano i pazienti. Ogni struttura organizzata ha un punto di non ritorno. Vi è chiaro? E per limitare gli assembramenti la Regione incontrerà nelle prossime ore i sindaci dei comuni capoluogo, non si esclude una nuova ordinanza. Voglio confrontarmi con i sindaci prima e dopo vediamo cosa fare. L'altro fronte aperto è con il governo, con la richiesta di interventi straordinari per accelerare le assunzioni. Anche oggi mi hanno scritto 3-4 strutture che stanno andando al collasso per quanto riguarda il personale, perché c'è molto personale infetto. Altro capitolo, la contabilità dei tamponi, con la Regione che dalle prossime ore caricherà sulle piattaforme nazionali anche i test rapidi effettuati, circa 10.000 al giorno, e si prepara a rendere operativa l'app Zero Covid Veneto destinata ai soggetti in isolamento. Questo è il quadro aggiornato con un avviso ad aspiranti negazionisti o riduzionisti. Non veniteci a dire che è tutta un'invenzione, perché muoiono una ventina di persone al giorno. E non veniteci neanche a dire ma l'età, ma la comorbilità, ma le patologie, perché tutti hanno diritto di vivere. Proprio su questo argomento è arrivato poco fa una nota arrivata dall'ANSA, una circolare del Viminale che chiede più controlli contro gli assembramenti, controlli più serrati per intervenire in modo più efficace e tempestivo ed evitare gli assembramenti nei fine settimana, anche attraverso una serie di iniziative da concordare con i sindaci sulla base degli strumenti previsti dall'ultimo DPCM che consentono la chiusura di strade e piazze, quanto prevede una circolare inviata dal capo di gabinetto del Ministro dell'Interno Bruno Frattasi ai prefetti dopo le immagini dell'ultimo fine settimana con centinaia di persone in strada. L'invito è quello di convocare d'urgenza i comitati provinciali per l'ordine e la sicurezza pubblica al fine di programmare gli interventi. Quindi lo Stato si è mosso, non sono state gradite le foto, i video, le immagini e le notizie di quello che è successo in molte città del Veneto. Cercheremo di capirne di più nella nostra informazione questo pomeriggio e questa sera. Adesso noi facciamo una brevissima pausa, state con noi, torniamo fra poco, c'è Luca Zaia. Buongiorno, bentornati alla nostra diretta, siamo a Focus TG per informarvi di cosa sta succedendo anche oggi in Veneto, anche oggi in diretta, anche oggi in collegamento con la sede della Protezione Civile a Marghera, dove il Presidente Luca Zaia inizierà la conferenza stampa quotidiana fra pochi istanti. Tema di oggi di sicuro sarà la permanenza del Veneto in zona gialla, quello che sta succedendo in altre regioni che passano dallo status di zona gialla a zona arancione. Pare che qualcuno sia destinato a fare, dicevamo prima, il doppio salto, quindi da gialla a rossa, con importantissime restrizioni. Per capire dove stiamo andando però sarà necessario vedere i dati che arrivano dall'azienda Zero della Regione del Veneto. Come sempre i dati del mattino li fornisce Zaia durante la conferenza stampa, quindi la prima cosa che farà sarà dare gli ultimi dati. Noi vediamo gli ultimi disponibili, che sono quelli di ieri sera. Allora, c'erano stati 981 casi più rispetto alle 12 ore precedenti, ma quello che ci importa di più è vedere il numero dei positivi a ieri sera, quindi 54.097 erano le persone positive in Veneto ieri sera alle 5. Bisognerà vedere
quante ce ne sono oggi, quante ne verranno ufficializzate da Zaia fra poco, per un totale dall'inizio dell'emergenza coronavirus di 82.473 casi positivi in Veneto dal 21 febbraio scorso. 25.760 sono le persone che si sono negativizzate, mentre 2.616 è il numero relativo ai decessi dall'inizio dell'emergenza. Scendiamo sempre con un occhio, guardiamo la sala della Protezione Civile a Mestre, Marghera, scusate, per capire quando arriverà Zaia, per lasciare subito la linea al collegamento. Allora, avevamo 211 terapie intensive impegnate, questo è un dato che cresce un po' a saltelli, ci sono giorni in cui si ferma, giorni in cui cresce, eravamo a 150 solo pochi giorni fa, adesso siamo già a 211, sono 1.647 persone ricoverate in area non critica, sommate fanno 1.860 circa ricoveri, abbiamo 1.860 persone ricoverate in ospedale a causa del Covid, 111 sono i negativizzati in area non critica, 1.536 sono gli attualmente positivi in area non critica, quindi che non hanno bisogno di cure particolari. 204 sono le persone, quindi quasi tutti, ancora positivi al coronavirus. Ricordatevi, questi sono dati di ieri sera, vediamo quelli di oggi come saranno. Il delta, le differenze, torniamo alla tabella, grazie alla regia di Alessandro Costacurta, 72 erano i casi in più in 12 ore, quindi in poche ore solo addirittura 72 ricoveri in più e 9 terapie intensive in più rispetto ai dati della mattina. C'erano stati anche 20 decessi, quindi il numero dei morti continua a essere decisamente alto per il periodo. Allora, temi di giornata, dicevamo, fra pochi istanti arriva Luca Zaia per approfondire la situazione. Veneto in zona gialla, ci sono rischi che il Veneto passi in zona arancione, questo non possiamo saperlo, intanto il fatto di essere rimasti nella fascia di rischio non più bassa, però dove le restrizioni sono minori, fa ben sperare. Vediamo cosa succederà nelle prossime ore, vediamo quali saranno i dati di oggi e finché aspettiamo Zaia vediamo gli isolamenti a ieri, perché anche questo è un numero che verrà fornito poi dal Presidente subito all'inizio della conferenza stampa. Allora, a ieri c'erano 15.111 persone a casa in terapia intensiva, di queste 8.400 erano, non sappiamo se si sono negativizzate alcune, positive e 398 di ritorno da un viaggio, 5.983 contatti con persone positive o con persone a rischio e 235 varie situazioni. L'area che era più colpita a ieri, lo ricordiamo, è quella di Venezia, scusate, di Verona con 3.130 casi, segue poi Venezia 2.998, Rovigo 2.242, poi Vicenza 1.872, Belluno 1.934, Treviso 1.007, Padova un po' meno 1.194. Anche questi sono dati, ricordatevi, 15.111 sono le persone in isolamento, assieme al dato di cui abbiamo parlato prima, quindi 54.097 positivi, sono i due dati che, visti poi nella prospettiva delle terapie intensive che abbiamo occupato in questo momento in Veneto e degli ospedali con i ricoveri in area non critica, ci possono far capire che strada prenderemo e cosa sta succedendo nelle ultime ore. Allora, dicevamo prima, Veneto zona gialla, questo è un tema che di sicuro verrà toccato da Zaia in conferenza stampa. L'altro grande tema è quello degli assembramenti. Ieri il Presidente ha definito addirittura imbarazzanti le fotografie, le immagini, i video che arrivavano da alcune zone del Veneto, città, ma anche aree turistiche in cui le distanze minime non erano rispettate, in cui c'era molta gente in giro, tavolini dei bar pieni, magari tutti vicini senza mascherina, quindi una roba che ha fatto arrabbiare Zaia. Sentiamo cosa ci dirà oggi, vi lasciamo il Presidente. Buongiorno.
E passerei, sì, intanto buongiorno a tutti, ben trovati. Abbiamo due comunicazioni, un paio di comunicazioni. La Sole Lanzarin non c'è perché è in commissione. Sapete che in commissione abbiamo la famosa partita dell'applicazione, della nuova applicazione di biosorveglianza, che è il problema della privacy, quindi da risolvere con una legge che faremo venerdì. Passerei al bollettino velocissimamente. Totale dei tamponi 2.479.307. Positivi sono, dall'inizio di questa crisi, dal 21 febbraio, sono 84.255 e abbiamo avuto nelle ultime 24 ore 2.763 positivi in più. Ricordo sempre che quando parliamo di positivi parliamo di cittadini che nella stragrande maggioranza dei casi non sviluppano malattia. Se avessimo 2.700 persone che automaticamente vanno in ospedale avremmo già chiuso da un bel po'. Positivi di oggi, cioè in questo momento in Veneto ci sono 50.250 positivi. In isolamento ci sono 16.034 persone, più 923 nelle ultime 24 ore. I ricoverati sono di fatto, per non usare il numero, usiamo un numero tondo, sono ormai 1.700, 1.696 sono 1.700, più 116. Terapie intensive 210 più 7. Totale dei morti 2.643 più 48. Sì, qua pesano anche i pazienti di case di riposo. I dimessi sono 5.260. Vabbè, stamattina abbiamo fatto come al solito le riunioni e stiamo allargando e purtroppo stiamo colonizzando posti non Covid a favore dei Covid. E questo è quello che dicevamo già nelle settimane scorse, no? I cittadini capiscano che purtroppo il paziente Covid ha bisogno non solo di un letto ospedaliero, ma ha bisogno di cure intensive e anche di assistenza complicata e intensiva, e proprio per questo motivo, diciamo, la sofferenza che abbiamo negli ospedali non è tanto quella di trovare il letto, ma è quella di avere, diciamo, team che poi curano questi pazienti. Continuiamo a garantire cure ai pazienti ordinari. Domani vi porterò il dato dei pazienti ordinari non Covid negli ospedali, e rispetto ai 17.500 posti che abbiamo. È pur vero che in questo momento abbiamo, come avete visto, poco più di 200 terapie intensive Covid e 319 non Covid, come da dato che vi ho dato anche ieri. La preoccupazione che resta è quella che vi ho detto ieri, non è tanto quella, diciamo, ospedaliera, perché l'ospedaliera la stiamo vigilando con non poche difficoltà, con tensione, però in questo momento non vi dico che non siamo in grado di curare i cittadini ammalati, noi siamo assolutamente in grado di curarli, siamo in grado di prenderli in carico nei nostri reparti, però è pur vero che a macchia d'olio stiamo espandendo la nostra capacità di ricovero e di cura, tanto è vero che vi informo che già su Treviso si valuta l'apertura di uno dei 5 ospedali dismessi, il famoso ospedale di Valdobbiadene. Voi sapete che abbiamo 5 ospedali che hanno 740 posti in totale, ovviamente non per cure, ma per avere quella valvola di sfogo per pazienti ormai guariti che hanno bisogno ancora magari di una permanenza di qualche giorno in una struttura protetta prima di tornare a casa per tutta una serie di motivazioni. Mi ha chiamato il Capo dello Stato questa mattina per chiedere
informazioni su come sta andando, se ci sono problematiche. Ho detto esattamente quello che ho detto a voi, quindi ho ringraziato per l'interesse, ho parlato anche lungamente della situazione, ho spiegato che la vera preoccupazione sono, diciamo, i comportamenti di pochi che rischiano di inficiare il lavoro di molti, e lo slogan potrebbe essere, lo dico a voi, uno spritz in meno per evitare il lockdown. Mi sto coordinando con i colleghi anche delle regioni confinanti, sto parlando delle regioni gialle, per redigere delle ordinanze che siano sostanzialmente in linea tra di loro rispetto a una serie di misure restrittive che non sono coercitive, sono semplicemente misure che vogliono fare in modo che questo lavoro fatto, che ancora oggi, in questo momento, ci permette di essere in zona gialla, sia un lavoro che possa essere d'aiuto ai nostri operatori della sanità. Ogni nostro comportamento non consono è un comportamento che crea qualche problema in ospedale. Spesso i cittadini ci dicono: beh, alla fin fine cosa ho fatto di male? Sono andato a sedermi su un tavolo all'aria aperta, era possibile per legge, eravamo in 4 ed era concesso per legge, mi sono tolto la mascherina perché per legge posso togliermi la mascherina per bere, e i bar sono aperti fino alle 6 di sera, per cui per legge non ero fuori legge. Però è pur vero che bisogna usare un po' di senso civico, perché se il per legge consentito finisce che ti ritrovi in mezzo a un ammassamento di persone, un assembramento, vorrei ricordare anche che per legge si invita a non creare assembramenti. Questo è il vero grande tema, il tema degli assembramenti, è il tema sul quale lavoreremo con l'ordinanza che stiamo già abbozzando, che è la volontà di fare in modo di venirne fuori velocemente da questa vicenda. Allora, l'area gialla non è un gioco a premi, l'ho detto già ieri sera, non è un gioco a premi e non abbiamo vinto proprio nulla. Non è neanche una classifica tra i migliori e i peggiori, non è neanche una classifica che identifica i migliori e i peggiori, è semplicemente un contesto nel quale possiamo dire che noi abbiamo oggi questo riconoscimento. Cerchiamo di guadagnarsela fino in fondo questa area gialla, e vi ricordo che non è scritta sul marmo, non è scolpita sulla pietra, non c'è nulla di così certo, e l'area gialla non è che prevede l'area arancione, può prevedere direttamente l'area rossa, anche un lockdown se non funziona. E quindi la mia inquietudine è che qualcuno non interpreti questo grande lavoro che è stato fatto come l'occasione per dire: se siamo gialli vuol dire che possiamo far festa alla faccia di quelli che hanno altri colori, e non è così, non abbiamo vinto nulla. E anzi, posso dire, le raccomandazioni sono sempre forti rispetto al fatto che se da un lato negli ospedali comunque si contiene e si gestisce bene la partita del virus, è altrettanto vero che socialmente, non per colpa della comunità, perché la stragrande maggioranza della comunità ha ben chiaro quali siano le regole, però per colpa di qualcuno, magari più irriducibile, magari disattento, magari poco, come si può dire, poco cosciente di cosa sta accadendo, vive questo tema del Covid come il tema di qualcun altro, no? L'ho detto oggi in un'intervista, siamo passati da un modello del noi a un modello dell'io. Abbiamo abbandonato lo stile che avevamo di comunità e di senso di comunità di marzo ad uno stile molto più, diciamo, di rilassamento, ecco, definiamolo così. Noi abbiamo avuto segnalazioni al di là di fotografiche, insomma, le piazze delle città le abbiamo viste tutte strapiene. Non è che sto facendo, come si può dire, ne sto facendo un dramma, ne devo prendere atto. Sono state segnalate non dalle forze dell'ordine, dai cittadini. E questa è una roba straordinaria, no? C'è il senso civico della gente che dice: attenzione, qua sta succedendo. Ma ci sono arrivate anche immagini dal mare, da assembramenti in spiaggia, da assembramenti da altre parti. Qualcuno ha detto: ma l'estate di San Martino. Sì, ma sto anno ha il Covid, l'estate di San Martino. C'è una piccola particolarità. È la prima estate di San Martino con il Covid.
Vi ricordo che l'anno scorso a quest'ora, l'estate di San Martino, non esisteva il Covid, non sapevamo neanche che cos'era una mascherina. E quindi è questa la novità nell'estate di San Martino. E poi immagini che abbiamo avuto, che so, dalle passeggiate di intere schiere di gruppi nei colli piuttosto che nel Montello, e ci è arrivato di tutto. E spesso rigorosamente senza mascherina, perché all'aria aperta, se vai a passeggiare non serve la mascherina. Beh, insomma, è tutto da discutere questo, nel senso che non è che è proprio insindacabile questa posizione. All'aria aperta puoi non portarla se sei da solo, ma nel momento in cui vai a passeggiare dove c'è uno struscio naturale rispetto a alcuni percorsi che sono iperbattuti, la mascherina devi sempre avere indosso e non con te. Vabbè, questi discorsi li risolveremo eventualmente con l'ordinanza. Io dico semplicemente che faccio appello ai cittadini, perché ormai, diciamo, il lavoro di squadra ne è venuto fuori. Un sacrificio lo devo chiedere un sacrificio a tutti, che non è un sacrificio immane, di tirare un po' il freno a mano in questo prossimo fine settimana, in questi prossimi giorni, e non rinunciando alle libertà personali, no? La libertà personale è quella di respirare all'aria aperta, figuriamoci, ma di evitare assembramenti, di evitare di fare le cene della scuola, degli ex compagni di scuola che non vedi più da 10 anni, che non sono né conviventi né parenti né niente, sono gente che dal punto di vista clinico e sanitario potrebbe essere assolutamente portatrice di brutte novità. Evitiamo di fare, diciamo, rimpatriate non utili in questo momento, no? Al ristorante andateci, per carità, mandateci con le persone che frequentate comunemente e con le quali comunque rappresentate una comunità sanitaria, in particolar modo parlo dei conviventi, dei parenti stretti. Rispettate le regole. Guardate che i sanitari ci dicono tutto il giorno: mascherina, igiene delle mani e distanziamento. Mascherina, igiene delle mani, distanziamento. Questo è quello che dobbiamo fare. Dateci una mano, perché noi oltre un certo limite con gli ospedali non riusciamo ad andare. Non l'abbiamo raggiunto quel limite, però nel frattempo dobbiamo dismettere attività ospedaliere che erano dedicate non alle urgenze, ma a persone che comunque avevano necessità di avere delle prestazioni. Pensate a tutto il tema degli anziani, delle cataratte, pensate a tutto il tema della protesica, le anche, le ginocchia, pensate a tutto il tema della chirurgia d'elezione, cioè vuol dire della chirurgia che tu programmi perché non è una roba urgente. Non si dica però che in Veneto non si danno risposte per le urgenze, per gli oncologici, per i pediatrici, per tutta una serie di prestazioni che facciamo, per gli psichiatrici, ne abbiamo parlato anche stamattina, e per i trapianti. Allora, se il tuo comportamento non lo vuoi ricondurre al fatto che comunque il mio comportamento poco compatibile non darà vita a qualche contagio, almeno fatti una ragione e di che il mio comportamento poco compatibile sicuramente farà trovare qualche letto in meno in ospedale per chi ne ha bisogno, questo sì. E quel letto in meno non necessariamente avrà difficoltà a trovarlo un malato di Covid, potrebbe essere un tuo parente che ha bisogno di una cura e deve attendere perché quella cura non riusciamo a fornirla, perché comunque i Covid stanno pesando e pesano molto. Oggi abbiamo approvato in giunta un protocollo innovativo, è una grande novità, che io ho voluto con forza perché da più di un mese che ne avevo parlato ancora la prima volta con Mantoan, che è quello del nuovo protocollo di cura domiciliare. Ringrazio la Commissione che ha lavorato, ve la faccio breve, poi ve lo diamo. Oggi pomeriggio l'assessore Lanzarini incontrerà anche i medici per un passaggio anche con i medici di base, ci mancherebbe, ma è un protocollo che vuole pensare a una cura di quei pazienti che comunque non hanno necessità di cure ospedaliere. Guardate, la nostra forza anche nel primo ciclo, nella prima ondata di marzo, è stata quella di non aver ospedalizzato tutti, di non aver subito portato al collasso la sanità, e questo merito della medicina del territorio, delle cure territoriali, dei medici di base, insomma di tutti coloro che hanno lavorato. Cito anche i medici di base, che sembra che io sia il più grande nemico dei medici di base. In questo paese, a dire la verità, diventi nemico dei medici di base
che voglio ricordarvi sempre che 650 medici base volontariamente hanno fatto i tamponi gratis per la comunità. Adesso con il contratto che hanno firmato ne abbiamo circa il 40% che stanno facendo i tamponi, dobbiamo arrivare al 100% e chi non li fa vuol dire che ha delle motivazioni o ha motivazioni valide oppure non rispetta il contratto. Però al di là di questo noi abbiamo capito che la vera sfida è questa. Quali sono le novità? Ve la faccio breve, inutile che sto qua a spiegarvi, perché da lì siamo partiti. Il 70% di coloro che si presentano a pronto soccorso tornano a casa. Abbiamo capito che la stragrande maggioranza di chi fa il Covid, molti di voi lo sanno, avranno avuto parenti, amici, qualcuno che se l'è fatto, comunque magari da uno stato febbrile, dal mal di gola, la tosse molto spesso, ma a casa comunque la stragrande maggioranza riesce a curarsi. E allora ci abbiamo messo quel quid in più, sì le terapie domiciliari, sì i protocolli di terapia, per questo abbiamo coinvolto i nostri clinici, ma ci abbiamo messo una novità, c'è la consegna dei saturimetri e l'ossigenoterapia a domicilio. Ciò vuol dire che se tu hai l'ansia, perché dici sono positivo, ho anche un po' di sintomi, sono paucisintomatico, però ho letto che dopo ti sparisce il fiato e finisce che ti lasciamo il saturimetro, c'è un protocollo, dirai al tuo medico, col portale di biosorveglianza ovviamente ce lo scrivi, il livello di saturazione del tuo sangue e quindi riusciamo a seguirti, accompagnarti e tu non hai anche quella pressione psicologica. Questa è una grande novità. L'azienda Zero ne sta comprando, penso, ormai 100.000 di questi saturimetri, perché ci siamo messi di buona lena, ne stiamo già consegnando tramite i medici di base dove le ULSS ne hanno in casa, li consegniamo e questi saranno degli elementi che ci permetteranno anche di fare una sorta di telemedicina, no? Pensate, mettere nelle condizioni il medico di base di avere la possibilità di sentire il suo paziente al telefono e dire oggi hai fatto avete presente quando si misura la pressione, lo spieghiamo ai cittadini che il medico ti dice misurate la pressione 4 volte al giorno e segnatelo su un foglietto, ti misurerai la saturazione del sangue che non è invasiva, è uno strumentino che si appende, si appiccica come una molletta dello stand di biancheria a un dito e ti dà subito il dato. Le misurerai e dirai al tuo medico guarda io sono sempre 92, 93, 94 e va bene, se scendi sotto allora comincia a esserci il primo allarme, dopodiché il medico può decidere guarda io 88, 89 preferisco che tu vada in ospedale e lì ci sarà l'eventuale intervento con l'ospedale. Questo ci permette anche di togliere tanta ansia a molti pazienti che sono in casa che non sanno nulla della loro condizione reale e il saturimetro è uno di questi elementi. Dall'altro l'ossigenoterapia, per quanto possibile, per quanto praticabile, portando le bombole d'ossigeno per chi ad esempio ha bisogno di sostegno per qualche giorno con la mascherina dell'ossigeno, tutto qua. E poi i protocolli con le cure e tutto quello che sapete. Stiamo andando avanti col plasma iperimmune e abbiamo una buona campagna di reclutamento di pazienti. Se c'è qualcuno che mi ascolta che ha avuto il Covid e se l'è curato a casa, se gradisce donare il sangue per le cure può contattare direttamente il centro trasfusionale della sua ULSS e mettersi a disposizione, verrà quindi fatta una titolazione del titolo anticorpale, quindi capire intanto quanti anticorpi ha come percentuale e quindi quanto buono sarebbe quel plasma. Dopodiché verranno prelevati 600 grammi di sangue e da lì si faranno 3 sacche, o meglio 3 infusioni possibili, cioè diciamo 3 sacche per 3 possibili infusioni di plasma iperimmune, che peraltro noi somministriamo, non l'abbiamo finito, ecco anche qui qualcuno dice ma voi avete finito le immunoglobuline, no? Gli anticorpi, il plasma iperimmune, chiamatelo come volete, e non l'abbiamo finito, è ovvio che la banca del plasma che abbiamo realizzato è una banca che ci impegna non poco, ma ha avuto un problema, che quest'estate non avendo avuto pazienti Covid, non abbiamo avuto donatori e quindi adesso stiamo riprendendo il tema dei pazienti proprio perché abbiamo dei donatori, perché abbiamo i nuovi pazienti. Io non avrei altro da aggiungere, poi lascio la parola all'assessore Lanzarin per le cure domiciliari, devo spiegare la storia del saturimetro, dell'ossigenoterapia e dopo
Allora, ovviamente Tosato. Ok. No, Presidente. Ciao. Intanto una cosa che riguarda appunto la conferma della classificazione gialla al Veneto. È corretto affermare che un elemento determinante nella conferma del livello giallo è stato quello del tasso di occupazione molto modesto delle terapie intensive Covid? Nel senso che vengono valutate, diciamo, alla fine viene valutata una situazione generale dove c'è occupazione, pressione ospedaliera in generale, capacità di ulteriore presa in carico, l'R/T, che cos'è? 1,56, quindi tutta una serie di fattori che ti dà una foto di una regione, insomma, che non è che è presa male. Poi ci vuole anche una dose di buona fortuna, sempre nelle robe, perché capite che stiamo parlando di un virus, cioè qui di misurabile c'è poco, però è altrettanto vero che l'organizzazione sanitaria regionale risponde. E lo vedete, insomma, noi siamo qua tutti i giorni a riunioni e possiamo anche evitare di fare il punto stampa, ma noi comunque siamo qua tutti i giorni a fare programmazione assieme ai nostri dirigenti. Le facevo questa domanda proprio perché, siccome si era diffuso questo dato dell'RT Veneto che è intorno a 1,56, in passato si era detto che oltre l'1,50 c'era una prospettiva. Sì, ma posso dire, è come se stessimo parlando di tagliare il cappello in 4 invece che in 3, cioè dall'1,50 all'1,56 non è che cambia il mondo, poi devi anche valutare altri parametri. Devo dire che io ho sentito il ministro Speranza ieri sera, l'ho sentito alla fine della giornata, per correttezza non l'ho chiamato prima, ve lo dico per correttezza, ho evitato di star lì, anche perché partendo dal presupposto che se ci fosse stato un cambio di area avrei gradito un confronto, quindi ho evitato di chiamare prima, no? Ho detto mi chiameranno, mi ha chiamato penso verso le 7:30, una roba del genere, e mi ha detto guarda, quando sono uscite le agenzie peraltro, e mi ha parlato di questa analisi e sicuramente hanno tenuto conto di una, come si può dire, una situazione complessiva, non è che sono andati lì col calibro. La capacità del sistema sanitario, insomma. La capacità del sistema sanitario, di grandi operatori e del modello di organizzazione che noi abbiamo dato, perché vorrei ricordare che il sistema sanitario è fatto di operatori e di gestione del modello. Guardate che questo modello potrebbe essere diametralmente opposto in base a quello che noi potremmo aver deciso 10 anni fa. Siccome siamo qui da 10 anni, abbiamo le rogne tutte sul groppone, ma abbiamo anche tutti i meriti. Cioè il modello sanitario di oggi è un modello che noi abbiamo costruito in tutti questi anni. Se posso chiedere un'altra cosa, aveva accennato a questo coordinamento con i presidenti di regione delle altre regioni gialle, quindi insomma immagino il Friuli. No, non è un coordinamento, cioè li ho sentiti, anzi mi hanno chiamato entrambi, Friuli ed Emilia Romagna, e io ho confermato, siccome l'avevo già detto, che vorrei fare un'ordinanza che comunque sia, come si può dire, un resumé di quelle delle buone pratiche quantomeno, no? di alcune cose che possiamo fare tutti senza tanti sacrifici, con qualche novità alla quale sto pensando da un bel po', per far sì che poi magari se collimano queste novità con ordinanze anche di altre regioni, ben venga, se no non succede niente, ma insomma i colleghi sono assolutamente, diciamo, dell'idea di fare in modo che ci sia un provvedimento, diciamo, territoriale che sia per quanto possibile collimante, in maniera tale che poi non ci siano neanche, come si può dire, viaggi da regione a regione, visto considerato che si possono fare area gialla, uno si muove, c'è inutile che noi chiudiamo un centro commerciale, esatto, e al di là del Po o di là del confine friulano ci sia qualche altro comportamento. L'ordinanza quindi riguarderà centri commerciali, non centri commerciali, no, parchi commerciali. Riguarderà più ambiti. Più ambiti. Adesso non vi posso anticipare nulla, l'abbiamo già abbozzata
e stamattina ci ha lavorato anche l'avvocato Boteon e la dottoressa Russo, è già abbozzata, sono state fatte delle aggiunte, anche qualche bella novità secondo me, anche di senso civico. Però non vi anticipo nulla e non prendete buchi, state tranquilli. Collega, prego, poi la Marchiori, poi Giacomuzzo, Bonet e Vanzan. Stefano Pitarello, Trepadova. Riguardo appunto ai 100.000 saturimetri, diciamo, dal voto in giunta stamattina a un'applicazione pratica, quanto tempo potrebbe passare? L'assessore oggi incontra i medici, qualche giorno, considerate che i saturimetri non ce li abbiamo tutti, perché abbiamo attivato la ricerca di mercato che non è stata facile, perché poi bisogna anche prendere strumenti che funzionino, che non costino un'esagerazione e che siano semplici, perché è inutile che diamo roba ipertecnologica magari a un anziano che ha necessità semplicemente di vedere un numero e basta, non gliene frega niente di interfacciarlo con l'iPhone, di vederselo stampato sul televisore, o queste robe qua sì, sono belle, simpatiche, ma a noi non servono. Serve uno che guarda i numeri e basta. Una roba semplice e leggibile per tutti. Marchiori. Sì, buongiorno Presidente. Premesso che il collega Tosato ancora una volta ha fatto una delle mie domande, che era quella dell'accordo che potreste fare con le regioni confinanti. Perché non bisogna più farlo intervenire per primo. Ci avevamo provato, Presidente, ma ci è andata male. Quindi non insisto a chiedere se ci può già anticipare qualcosa in merito. Brava. Però le voglio chiedere un'altra cosa. Lei si è appellato anche oggi ai cittadini dicendo o vi comportate bene o il rischio di passare di fascia è molto alto. Quindi fondamentalmente stiamo dicendo che adesso veramente la responsabilità è solo in mano ai cittadini. Cioè, se riescono a capire veramente lo spessore di questo appello, quindi non rifare quello che è successo nello scorso fine settimana, il rischio di passare di fascia non è così elevato? Questo vorrei capire. No, guardate, ci hanno bombardato, se vi ricordate qualche anno fa ci fu un bombardamento di questa frase di De Gasperi, no? Bisogna pensare alle prossime generazioni, non alle prossime elezioni. Era scritta dappertutto questa frase, non sembrava che il mondo fosse cambiato. La verità è che c'è ancora gente che va a fare lo spritz. In che senso? È il senso civico. Cioè i cittadini, cioè chi è causa del suo mal pianga se stesso. Io non faccio la predica a nessuno, non sono tutore di nessuno, ognuno è libero, maggiorenne e vaccinato, di fare quello che vuole, però ho un obbligo istituzionale di salvaguardare la salute della gente, del popolo veneto. E questo obbligo mi è dato dalla legge ed è anche un obbligo etico e morale, no? Se ci lasciate, noi non è che veniamo qua perché possiamo anche prendere, arrangiatevi, gestite sta sanità, fate quello che volete, cioè siamo qua perché comunque ci sentiamo una responsabilità. Oggi la responsabilità che ci sentiamo è quella di dire, cari cittadini, abbiamo l'obbligo morale di dirvi come stanno le robe. Le robe stanno che se non ve ne state un po' tranquilli, a casa, e evitate le grandi riunioni, evitate i grandi assembramenti, portate la mascherina, eccetera, fate le robe fatte bene, ci date una grande mano e salviamo vite. Se no, capisco che in maniera infinitesimale uno può dire, ma cosa sta dicendo? Che se io bevo lo spritz muore qualcuno? No, non sto dicendo questo, ma sto dicendo che insomma tante piccole formiche fanno un grande formicaio poi alla fine, no? Cioè una goccia al giorno fa una stalattite, una goccia al giorno, una goccia dopo l'altra, vediamo dei monumenti che si sono creati col calcare. E noi dobbiamo creare, con un grande lavoro di popolo, una lotta al Covid. Guardate, noi vinciamo contro sta sfida, però bisogna che ci crediamo. E secondo me a marzo ci credevamo tanto di più. Forse eravamo più impauriti. Era l'ignoto. Dopo, e ovviamente il mondo scientifico ha arricchito la nostra vita con dei dibattiti a volte lunari, dove hanno detto tutto il contrario di tutto, e siamo passati tutta l'estate a sentirci dire tutto e il contrario di tutto,
Adesso io non biasimo quei cittadini che magari si sono fatti anche convinti che non esiste più il Covid, oppure è un'influenza, oppure chissà che altre robe. Io dico, fidatevi di quello che vi dico. Adesso dobbiamo stare attenti, punto e basta. Gli ospedali si stanno riempiendo. I nostri direttori stamattina tutti con lo stesso leitmotiv, cioè siamo veramente con grande pressione perché bisogna trovare letti dopo letti. Cioè quando tu cominci ad avere una trentina di ricoveri a botta, cioè cominci ad avere 30 ricoveri è quasi un reparto in alcuni ospedali. Allora, Presidente, a me viene in mente una frase che lei ha detto molti mesi fa, se non ricordo male, quando si trattava dei 200 metri. Lei ha detto i veneti sono precisi e vogliono farsi sentir dire le cose precisamente perché più di lì non vanno, questo in sintesi. Allora, le chiedo, se dovessero continuare così, ci saranno notevoli restrizioni, perché a questo punto il rischio è quello proprio di passare di fascia in poco tempo. Sentite, io non posso permettermi che qualcuno fra qualche mese venga a dire che per pigrizia non si sono prese le giuste, diciamo, decisioni per mettere in sicurezza il territorio. Punto. Ogni tanto vedo i sondaggi, gli esperti di sondaggi che scrivono ma Zaia prende un sacco di voti perché non decide mai nulla. Vabbè, andate a vedere la storia di quante robe abbiamo deciso, soprattutto loro lo scrivono. E se serve decidiamo, guardate, i 200 metri da casa, come dici te Ilaria, sono nati in questa regione. L'ordinanza è stata fatta in questa regione e faceva sorridere all'inizio, ma ha funzionato benissimo, perché alla fin fine quello che sgarava faceva 250 metri, 300, ma non 3 chilometri. È quello che ci serviva in quel momento. Infatti la curva ha fatto così. Pian piano è andata giù e ne siamo usciti. Direi di non arrivare a quei livelli, ma insomma, dai. Siamo tutti maggiorenni e vaccinati, possiamo venirne fuori velocemente. Va bene, grazie. Prego. Tocca a Giacomuzzo, poi Bonet, Vanzan e si è aggiunto Pettenò. Dov'è Curzio? Ah, eccola. È là in fondo, ciao. Dietro il muro. Buongiorno Presidente, le volevo chiedere, ieri aveva accennato ad un incontro con i sindaci, c'è stato? Oggi pomeriggio. Ah, nel pomeriggio, ok, quindi tutto rinviato. Per quanto riguarda invece lo scenario giallo, fonti governative hanno fatto trapelare l'idea del Premier che dal 15 di novembre, se non si vedono miglioramenti, si può passare tutti in zona rossa. Lei ha sentore di questo? Cosa ne pensa? No, non ho sentore di questo, ma non lo trovo neanche improbabile, perché è ovvio che se galoppiamo con questi numeri e si manda in crisi il sistema deve trovare qualcuno che reagisce. Cioè, questa non può essere, capito, l'orchestrina del Titanic che suona mentre il Titanic che va sotto. Cioè, evitiamo di ripetere questi errori. Cioè, qua c'è poco da stare lì a mantenere in vita l'orchestrina. Cerchiamo di capire che dobbiamo portare il Titanic in porto sicuro, non deve affondare, siamo nelle condizioni di farlo perché non affonderà, però neanche che qualcuno faccia festa intanto che manovriamo. Poi c'è anche Damiano. E poi c'è Emiliano. Scusa, Emiliano. Bonet, se ti puoi avvicinare un attimo. Ah, sei soddisfatto? Hai già il titolo col Titanic? Pettenò e poi Emiliano. Scusa Emiliano se non ti avevo visto. Scusa, la Vanzan e Emiliano. Non mi ritengo soddisfatta, Carlo. Presidente, buongiorno. Io insisto invece sull'ordinanza, almeno da quando ci dica quando dovrebbe entrare in vigore. Ma verosimilmente io spero, sottolineo spero, di riuscire a portarvela domani. Se non sarà domani è giovedì, ma non oltre giovedì. E entra in vigore da venerdì. Ok. Nel senso che le prime misure saranno già praticabili dalla mezzanotte di venerdì. Bene, il 15 novembre invece è domenica, cioè 2 giorni dopo l'ordinanza che lei firmerà e probabilmente o da solo o con i suoi colleghi. Nel caso in cui il governo centrale si insistesse per tutta l'Italia zona rossa e il Veneto e magari anche qualche altra regione non fosse invece nelle condizioni
da avere il rosso, cioè ma fosse magari ancora giallo oppure con parametri tali ad arrivare almeno a un arancione. Lei si opporrebbe? Cioè voglio dire, se il Veneto non ha i parametri tali da richiedere il lockdown generalizzato come a Milano e forse oggi anche, magari dicono in Campania, non so cosa abbiano deciso per la Campania, cioè lei accetterebbe oppure direbbe no, noi non ci stiamo? Non sono in grado di dirtelo a priori, perché da qui a domenica può accadere di tutto da un punto di vista sanitario, cioè valuteremo, diciamo, i dati nel momento in cui ci sarà la proposta, ma non c'è. In questo momento lo escludo comunque, nel senso che escludo che ci sia una proposta così alla volta di domenica, a meno che i dati a livello nazionale non peggiorino al punto tale per cui anche chi va bene rischia comunque suo malgrado di essere coinvolto da sto turbine di contagiati che si muove dappertutto. Però capite, la zona rossa è una limitazione, diciamo, delle libertà personali e delle aggregazioni a 360 gradi, però mantiene vive le attività, quasi tutte le attività. Però c'è un pre-lockdown, vuol dire che ci abbiamo il lockdown a quel punto. Io spero proprio che non si arrivi a quei livelli, bisogna che ci impegniamo tutti. Scusa Alda se ti avevo trascurato, ho finito. Allora Pette no, se ti avvicini al microfono mi fai una grande cortesia. Lei ha già risposto a delle quesiti che volevo porre, però faccio due domande in ogni caso. Col Presidente della Repubblica com'è andata? Cosa è successo? Com'è stata questa chiamata? No, bene, mi ha cercato stamattina e così, cioè, è stato un saluto e ha voluto avere un po' un punto della situazione, cioè aveva così piacere di sapere come stava andando, era informato sulla nostra area gialla, voleva capire come andava, ma del resto anche durante il primo giro mi ha chiamato più volte, dopo non sempre, magari ve l'ho comunicato, però insomma si è sempre tenuto aggiornato personalmente. Questione appunto di possibilità che si arrivi a scelte diverse sulle fasce, ma lei come, perciò sintetizzando, se riesce come al solito a essere sintetico, come definisce queste fasce che attualmente ci sono e l'eventualità che con il dato progressivo dei contagi, si dice che a 20 novembre ci possa essere un picco e a quel punto si crea problemi, come valuta le possibilità che ci sono da un punto di vista regionale e nazionale? Ma guardate, noi abbiamo uno strumento che sono quello delle restrizioni a livello regionale, dopodiché se a livello nazionale, se la situazione precipita, si fa una scelta, diciamo, mutualistica tra le regioni, la valuteremo, nel senso che noi non abbiamo mai scelto le polemiche, prima di tutto viene la salute dei cittadini. Ovvio è che non tifiamo per scelte di lockdown o di restrizioni estreme che cominciano a pesare anche sulla vita dei cittadini in maniera importante. Ma le fasce la convincono quelle che fino adesso... Ma le fasce le abbiamo provate noi l'11, mi sembra l'8 o l'11 di ottobre, in conferenza Stato-Regioni, non sono un'imposizione, solo che le fasce nascevano come elemento di un barra di controllo, definiamola così, poi si sono trasformati in un elemento di classificazione, però insomma l'importante è che ci sia sempre, non dico un contraddittorio, ma un confronto con la Regione, puntualmente con la Regione che è presa in esame, questo è fondamentale. Mi pare le ha richiesto ancora Emiliano e poi di nuovo la Giacomuzzo. Presidente, buongiorno a tutti voi. Volevo un commento gentilmente sull'attesa insomma, di questo vaccino americano e le chiedo, il salivare, il famoso tampone salivare, potrebbe mutuare il test rapido, insomma il tampone rapido e tutto quello che stiamo utilizzando, e a che punto è la sperimentazione da parte del professor Plebani in università? Intanto il professor Plebani sta facendo i salivari molecolari, quindi non rapidi, come screening al personale, diciamo, dell'università, e da quello che ne so io l'attendibilità e i risultati sono assolutamente ottimi.
La differenza col molecolare nasofaringeo è rappresentata semplicemente dal fatto che il salivare è meno invasivo, lo si capisce da soli, no? Non hai lo stecco che ti entra sulle 2 narici in gola. Dopodiché c'è un'evoluzione importante invece rispetto al test fai da te, che noi già stiamo testando su Treviso, lo sta facendo il dottor Rigoli, che è coordinatore delle 14 microbiologie del Veneto, e che si è specializzato su tutta la diagnostica rapida, su tutte le novità al mercato. Il mondo comunque va verso, cioè è già orientato sul test rapido e sul test antigenico, tant'è vero che Gran Bretagna, Germania, Francia, Spagna, Stati Uniti, cioè il mondo intero va in questa direzione. E ormai esistono caterve di studi che ne dimostrano la validità, e quando il tampone rapido sbaglia, lo si legge già in letteratura, sbaglia perché non becca virus ad alti CT, cioè non becca virus dove le cariche virali sono bassissime e dove ormai la letteratura scientifica dice che sopra un determinato livello non sono neanche più infettanti. Del resto, per la ricerca di molti virus c'è una soglia oltre la quale tu non li cerchi più, cioè non è che dici tracce di virus, ti fermi e basta, dici non l'ho trovato, chiuso. Ma è così, accade anche con le analisi dell'acqua, se pensate, molte analisi che si fanno. Per quanto riguarda il tema del... cosa mi hai chiesto? Del vaccino, ho letto anch'io la notizia, sembra che abbia una validità fino al 90%, sembra che ci siano ormai già 50 milioni di dosi, da quello che si legge, sembra che l'Italia si sia approvvigionata, si sia accaparrata 1.600.000 dosi, sembra che si pensi già a una prima distribuzione a dicembre, ma ho messo un sacco di sembra perché non siamo noi a gestire questa cosa. Immagino che la gestione della distribuzione e della somministrazione avvenga quantomeno partendo dalle categorie più a rischio, no? Cioè, tu dici vado a coprire prima la popolazione che non può proprio permettersi di prendere un virus, gli immunodepressi, le comorbidità, gli anziani eccetera. E dall'altro ricordo che ci sono anche gli anticorpi monoclonali che sembra funzionino, soprattutto nelle fasi precoci della malattia. Io fra l'altro ho avuto anche una videoconferenza con l'amministratore dell'azienda che Eli Lilly si chiama, fra l'altro. Ho voluto avere delle informazioni che sembra che siano quelli che hanno fornito i famosi monoclonali per Trump. Se non sono i loro, comunque avevo visto un'intervista su Bloomberg del loro presidente mondo, Charles mi sembra che si chiamasse, e ho avuto quindi una videoconferenza, sono stati gentili, dopo 24 ore sono riuscito a farla e ci hanno detto che per loro il monoclonale funziona nelle fasi precoci della malattia, invece nelle fasi dove la malattia è avanzata sembra che non funzioni. Siamo ancora in fase sperimentale. Poi c'è il plasma iperimmune, che è un'altra frontiera. Sembra che siamo gli unici che ci credono fino in fondo, però da noi si somministra e oggettivamente non abbiamo avuto decessi su quel fronte. Poi non voglio dirvi che la correlazione è plasma iperimmune vita, non plasma iperimmune muori. Vi dico semplicemente che probabilmente sono stati curati pazienti che non erano così gravi, non ve lo so dire, ma comunque stiamo raccogliendo tutti i dati e alla fine immagino che qualcuno ne farà una pubblicazione. Grazie Presidente. Ancora Cristina Giacomuzzo. E poi lascio la parola all'assessore Lanzarin per le cure domiciliari. Un'ultima domanda che riguarda il personale. Sì. Fra pochissimo, credo sia già uscito, chiedo conferma, il bando per gli infermieri, per quanto riguarda i medici. 500 posti. Cioè guardate, noi non abbiamo problemi a far bandi, li facciamo in continuazione. Il vero tema è che dobbiamo anche essere coscienti del fatto che dobbiamo mediare rispetto a uno svuotamento naturale che rischiamo di fare delle case di riposo, perché l'infermiere che è precario in casa di riposo, se si ritrova un bando per il quale sa di essere assunto praticamente automaticamente nel pubblico, voi capite che è difficile che resti dipendente di una cooperativa, passa subito al pubblico e quindi stiamo sguarnendo le case di riposo, che è l'unica cosa che non vogliamo fare. Tanto è vero che abbiamo chiesto anche per iscritto a Speranza, noi abbiamo 38 milioni di euro per l'abbattimento delle liste d'attesa. Siamo convinti che potremmo utilizzare parte di quei fondi per magari pagare degli straordinari, diciamo, ore extra lavorative. Adesso non vorrei che si aprisse un altro cinema sindacale,
Però insomma è una roba di buon senso, no? Se qualcuno vuole fare qualche ora in più, è un infermiere, un medico, dopo l'orario lavorativo, magari dice, boh, io per X euro all'ora, perché sono già anche stabilite le tariffe, vado in quella casa di riposo e la regione mi dice lì ci sarebbe bisogno di 3 infermieri e 2 ore a sera, una roba del genere. Sembra una roba normale, ma in questo mondo non c'è nulla di normale. Quindi straordinari, poi anche i medici privati sono le 2 ipotesi che anche come tutte le regioni mi pare di aver capito avete proposto. Quello è il contingente. Queste proposte devono passare l'autorizzazione del governo per diventare... Per attingere ai 38 milioni sì, in generale no, ma noi se possiamo assoldare diciamo medici lo facciamo senza problemi. Peraltro ho avuto oggi una segnalazione, lo dico, mi starà anche ascoltando la signora che me l'ha fatta, la mia paesana, mi dice che hanno dei neolaureati che hanno difficoltà in medicina, se lo volete verificare con gli ordini, hanno difficoltà a iscriversi agli ordini perché dicono almeno se riuscissimo a iscriverci all'ordine potremmo fare almeno i tamponi, no? Ecco, questo è un tema da affrontare. E dei neolaureati giovani dicono che hanno difficoltà a iscriversi agli ordini. Io, guardate, non voglio fare guerra con gli ordini, precisiamo anche questo, mi dicono questo. Magari c'è una giustificazione, c'è una motivazione di legge, però siccome ci arrivano queste segnalazioni approfitto della vostra presenza per dirlo. Questi sono giovani medici neolaureati che me lo segnalano. Passo la parola all'assessore. Grazie. Si può chiedere un dettaglio sui tamponi rapidi, nel senso che Prego. ieri ci aveva detto che avreste iniziato a caricare i dati sui tamponi rapidi. Ancora oggi non ce li abbiamo, hai ragione. Ho chiesto alla dottoressa Russo, c'è un problema perché adesso stanno interpolando i tamponi rapidi sulla popolazione screenata, perché ci vuole sia il tampone che per capire su quanta popolazione. Per dire, i 2,5 milioni di tamponi che abbiamo fatto sono su quasi 1 milione di cittadini, perché non è che facciamo 2,5 milioni di persone, perché molti hanno i 2-3 tamponi, no? Quindi noi dobbiamo, da un punto di vista proprio di calcolo epidemiologico, dobbiamo capire quanta è la popolazione. E lo stanno caricando questo dato. Ha avuto un'interlocuzione con il Ministro su questo? Sì, ma con il Ministro parlo spesso. E ha riscontrato un atteggiamento favorevole? Rispetto, no, penso che sarà naturale, anche perché il Ministero ha autorizzato l'utilizzo dei tamponi rapidi per lo screening. Sembra che si vada nella direzione anche del non più, sembra, su nostra richiesta, che si vada nella direzione di non aver più la conferma della positività se hai avuto già il tampone rapido che te lo dice, perché è inutile che farne un altro perché ti dica che sei positivo. E quindi c'è tutto un movimento che è in piedi e penso che qualche risultato lo portiamo a casa. Grazie. Prego, buon lavoro. Prego, Assessore. Allora, se posso, prima, visto che è appena finita quinta e prima commissione, rispetto ai due provvedimenti che avevamo chiesto d'urgenza, che sono provvedimenti legati all'emergenza Covid, che fossero appunto, passassero il vaglio delle commissioni prima e quinta e che venerdì andranno in aula, quindi venerdì andranno in aula in Consiglio regionale. Uno è quello del risolvere il problema della privacy per quanto riguarda l'app Veneto Zero Covid, e quindi con questo passaggio passato in prima commissione, venerdì in Consiglio regionale noi andremo ad essere operativi anche con l'app di biosorveglianza sanitaria, ne abbiamo parlato a lungo, e quindi poi potrà entrare in utilizzo, e siccome rientra anche in quelle che sono le cure domiciliari e quindi i protocolli che stiamo portando avanti, quindi è parallela a questa. L'altro provvedimento che avevamo chiesto sempre al Consiglio di avere una corsia preferenziale era quello rispetto a una stortura che si è creata, ne abbiamo parlato spesso, quella degli incentivi che sono stati dati al personale sanitario delle strutture sanitarie pubbliche. Se vi ricordate sono stati già oggetto di delibere di giunta prima degli accordi sindacali sia con la dirigenza sia con il comparto, però se vi ricordate rimanevano fuori i professori universitari,
che prestano servizi presso le nostre aziende, quindi l'azienda ospedaliera di Padova e l'azienda ospedaliera di Verona, e i specializzandi, che sono quelli che in base al decreto Calabria sono assunti del quarto e il quinto anno. Quindi è passato anche questo provvedimento che prevede quindi la copertura normativa per dare sia ai professori universitari delle due aziende, sia agli specializzandi del quarto e quinto anno che sono stati in prima linea, come l'altro personale insomma della sanità, delle strutture sanitarie del Veneto, gli incentivi appunto per durante il periodo dell'emergenza urgenza. E questi sono i due provvedimenti insomma che sono passati non all'unanimità, ma poi penso insomma sentirete insomma un po' come è stata la discussione, però sono passati e venerdì vanno in consiglio. E per quanto riguarda invece le cure domiciliari, allora oggi abbiamo approvato la delibera che disciplina la presa in carico per quanto riguarda appunto il paziente a domicilio, perché riteniamo che sia importante, l'abbiamo detto, continuiamo a dirlo, che sia sviluppata molto la parte territoriale. Allora, il Veneto, voi sapete, ha già un sistema ben organizzato, ben pianificato, con i distretti, la parte distrettuale, con le cure primarie che ci sono all'interno di ogni distretto e con appunto quella che è la COT, poi la centrale, insomma, la centrale operativa. Con questo protocollo cerchiamo di mettere un po' in ordine, quindi i riferimenti sono la parte distrettuale, i capi distretti con le cure primarie che ci sono in ogni distretto. I soggetti che attueranno questo protocollo sono i medici di medicina generale, i medici di famiglia, le USCA, quindi le unità di continuità assistenziale, e vi do un numero su questo aggiornato: abbiamo 51 USCA, però abbiamo aumentato i numeri di medici, siamo a 320 medici che fanno capo a questi 51 USCA e oggi stanno assistendo 9.500 pazienti a casa, le USCA, quindi c'è stato un incremento dal 1° di novembre negli ultimi 10 giorni molto importante. Questo quindi anche a dimostrazione che sono uno strumento importante, che stiamo comunque andando verso la direzione più giusta e più corretta. Quindi questo è l'organigramma su cui si baseranno le cure domiciliari. Come funzionano? Funzionano che c'è la presa in carico appunto del medico di medicina generale, del medico di famiglia, dell'USCA o della continuità assistenziale, quando chiaramente durante le ore notturne o quando non trovano né l'una né l'altra, quindi subentra la continuità assistenziale, prendono in carico il paziente sintomatico, quindi quello che ha sintomi, fornendo delle attrezzature, il Presidente citava prima appunto il saturimetro, fornendo una scheda riepilogrativa rispetto alla misurazione dei parametri, che poi viene quindi aggiornata e quindi condivisa anche col medico di famiglia, col medico insomma che segue il paziente a casa, e anche con la possibilità di fornire l'ossigenoterapia. L'ossigenoterapia oggi c'è un PTTA in Regione Veneto ben definito che prevede che l'ossigenoterapia oggi può essere prescritta solo dal pneumologo specialista. Con questo protocollo chiaramente autorizziamo anche i medici di famiglia, le USCA, i medici di continuità assistenziale proprio legate all'emergenza Covid, di prescrivere l'ossigenoterapia per un periodo di 60 giorni. Questo in linea di massima sono i contenuti del protocollo e della delibera che abbiamo approvato. Oggi pomeriggio alle 2:30 incontrerò, ho il tavolo con i medici di famiglia, proprio per fare il punto della situazione rispetto all'ultimo accordo, e quindi quello relativo ai tamponi, forniture di tamponi, esecuzione dei tamponi e anche sorveglianza, che loro stanno facendo sorveglianza attiva, nuovo protocollo per le cure domiciliari su cui abbiamo parlato, e parleremo anche dell'app che, se tutto va bene, insomma, dalla settimana prossima potrebbe entrare in funzione. Allora, no, stavolta ti hanno fregato Bones, Marzan e Tosato ed Emiliano.
Assessore, solo una cosa, questo protocollo per le cure domiciliari prevede anche farmaci, c'è un protocollo anche farmacologico? Prevede anche la possibilità che il medico, qualora lo ritenga in base alla sintomatologia, può anche prescrivere i farmaci che sono ritenuti... Sì, sappiamo quali sono, perché c'è tutta una babele tra remdesivir e... Allora... prevede la terapia della sintomatica al bisogno, paracetamolo, antitussivi, poi abbondante idratazione via orale, eventuale ossigenoterapia, eventuale terapia antibiotica se presenza di sospetta infezione batterica e adeguata alimentazione. Ah, quindi non ci sono quei farmaci sperimentali di cui si parla, remdesivir? No, il remdesivir non è mai stato a domicilio, il remdesivir può venire prescritto e comunque effettuata solo in ospedale. Non è mai stato a domicilio. Questa cosa, quindi nulla di tutto questo viene somministrato. No. Ok, grazie. Banzan, Tosatto, Emiliano. Assessore, questo nuovo protocollo comporta una spesa a carico della Regione che ammonta a quanto? Non ho la quantificazione della spesa, chiaramente c'è il carico legato alle attrezzature che noi andremo a fornire e poi anche a quelli che possono essere, stiamo implementando costi del personale, perché la volontà è quella di andare a implementare oltre alle USCA anche gli infermieri dell'ADI, perché gli infermieri dell'ADI, che sono quelli che oggi ci sono in Regione Veneto e si occupano di assistenza domiciliare integrata, sono un altro anello che possono essere di supporto, quindi andremo sicuramente ad implementare queste figure, quindi ci sarà un posto del personale, ma non ho la quantificazione. Ma rispetto all'operazione tamponi, non è che sia previsto un tot a favore di medico, USCA, medico di medicina generale, cioè farà parte dei loro normali compiti. Poi invece devo chiederle cortesemente una spiegazione tecnica. Il bollettino che avete fornito oggi dice che da oggi sono stati inseriti un nuovo algoritmo per quanto riguarda i guariti, che sarebbero 5.602, ma molti da attribuire alle scorse settimane sarebbe un numero molto alto. Io volevo una spiegazione, perché in realtà non è molto diverso da quello di ieri, cioè se eravamo anche ieri sui 5.000 rotti. Cioè, cosa prevede questo algoritmo? Su questo dovremmo chiedere alla dottoressa Russo, non le so rispondere. Non lo so. Non è i guariti, sono i positivi, perché venivano definiti non più positivi dopo 2 tamponi, invece adesso mi pare che da una settimana basta un tampone negativo per essere inserito tra i guariti, tra i non più positivi. Sì, però il numero è più o meno analogo a quello di ieri, per cui non capisco qual è la differenza. Ma quello dei guariti, i guariti sono quelli che sono usciti dall'ospedale, invece qui sto parlando dei positivi. I guariti sono un sottoinsieme dei non più positivi. I guariti sono... Allora, uno può essere positivo, sintomatico o asintomatico, giusto? La maggior parte è asintomatico. Bene. Se io dico che uno non è più positivo dopo un tampone anziché 2, ok? E negli ultimi giorni ho aspettato invece il secondo tampone per inserire il dato, sono andato a recuperarmi tutti i dati degli ultimi giorni quando non avevano più 2 tamponi, ma solo dopo un tampone risultavano negativizzati, ok? Esatto. Fra i negativizzati ci sono anche i guariti, ok? Che sono meno dei negativizzati totali, perché nei negativizzati totali ci sono quelli che sono guariti perché erano sintomatici e quelli che non sono mai stati sintomatici e quindi non rientrano tra i guariti, ma semplicemente tra i negativizzati, ma sono sempre stati bene, nel senso che non hanno sviluppato alcun sintomo. Però è solo un diverso sistema di conteggio dei dati che sposta solo di qualche giorno il dato, insomma, alla fine poi il dato torna, solo che prima dovevi aspettare 2 tamponi e adesso ne fai solo uno. Tosatto ed Emiliano. Sì, io avevo una domanda per entrambi gli assessori. Una riguarda proprio l'assessore Lanzarini, anzi non è neppure una domanda, è un appello dell'associazione Non Vedenti
che riguarda i saturimetri. Loro affermano che da tempo li cercano sul mercato, non è facile trovarli, raccomandano attenzione nei loro confronti, se possibile per i non vedenti che necessitano di cure domiciliari, fornire loro dei saturimetri parlanti, cioè vocalizzati, per poterli utilizzare. Ecco, è una categoria che a volte è dimenticata, ma insomma non bisogna di aiuto. Questa non è una domanda. No, ma prendiamo nota e vediamo cosa c'è sul mercato, non saprei. E invece all'assessore Bottacin, che mi pare ha coordinato con la protezione civile l'opera di riassetto degli ospedali dismessi, di pulizia, di riattivazione degli impianti, eccetera, eccetera, eccetera. Abbiamo sentito che si sta valutando la riattivazione di Valdobbiadene. Vorrei sapere se ci sono altre ipotesi di riattivazione di questi ospedali dismessi che, se ho capito bene, serviranno un po' come eventualmente per la fase terminale della convalescenza dei pazienti che stanno già bene e non hanno bisogno di cure particolari. Insomma, se oltre Valdobbiadene si valuta altri interventi. Non so chi ha detto il Presidente prima, perché io non ho assistito alla conferenza, perché oggi io non ho assistito alla conferenza dei DG. Oggi è emerso con il direttore generale, col direttore generale della ULS numero 2 che c'è anche questa ipotesi, non nei prossimissimi giorni, ma insomma non si esclude la possibilità dalla prossima settimana, qualora il numero di posti letto occupati continuasse a crescere, di riaprire a tutti gli effetti le porte dell'ex ospedale di Valdobbiadene, appunto per, come giustamente è stato detto, per quei pazienti che non sono nella fase diciamo acuta, ma nella fase finale, quindi prima di essere definitivamente dimessi verso casa. L'ospedale di Valdobbiadene è stato uno dei 5 che sono stati riattivati questa primavera, sono pronti per essere utilizzati immediatamente, tanto è vero che quello di Zevio, che è sempre uno dei 5, quando c'è stata l'emergenza ad Albaredo d'Adige dovuta all'incendio della casa di riposo, si trattava di trovare uno spazio per gli ospiti di quella casa di riposo ed è stato riaperto immediatamente quel sito, quello di Zevio, che sta ospitando tuttora quelle persone. Quindi Valdobbiadene è pronto, basta aprire la porta e è a disposizione. In sostituzione di quello di Zevio stiamo lavorando, ci sono 60 volontari all'opera anche oggi presso un blocco che non era più utilizzato dell'ospedale di Noale, però lì non è ancora terminata la fase di riattivazione. Sta lavorando. Io credo che se posso, allora non ho partecipato all'incontro con i DG perché ero impegnata con le 2 commissioni, però hanno fatto il focus, perché avevamo concordato prima, sulle strutture intermedie, nel senso adesso spingeremo molto sulle strutture intermedie. Voi sapete che noi abbiamo messo a disposizione 1500 posti di strutture intermedie, quindi vuol dire strutture già realizzate, attrezzate e con personale, e quindi andremo proprio nella fase di dismissione a utilizzare molto di più queste strutture intermedie. Oggi noi abbiamo fatto una ricognizione con la struttura, abbiamo circa 1500 posti letto, ne stanno creando di più, probabilmente per quanto riguarda l'USL trevigiana il direttore generale avrà ipotizzato, qualora le strutture intermedie in USL trevigiana programmate non risultassero sufficienti, di poter anche aprire una parte di Valdobbiadene. Però prima andiamo con l'esaurimento dei 1500 posti di strutture intermedie. Sì, ecco, sempre sulla stessa linea ha anche detto il direttore generale che i 2 ospedali Covid che sono stati individuati all'interno della ULS numero 2, quindi Vittorio Veneto e il San Camillo di Treviso, Vittorio Veneto ha ancora quasi la metà dei posti letto per i pazienti Covid a disposizione, non è che siamo in una situazione in cui è pieno, e San Camillo invece è stato aperto da poco, quindi insomma, ha molto spazio, e così come anche gli altri ospedali, insomma hanno dei posti letto ancora liberi, quindi non è che si
ipotizza la riapertura di Valdobbiadene perché tutto il resto è full, è appunto nella parte quella finale per le strutture quelle come dire, che non necessitano di cure per i pazienti, che è stata presa in considerazione questa opportunità, visto che c'è, è stata presa in considerazione. Emiliano, microfono. Assessore, buongiorno. Mi colpiva la questione dei pneumologi che inizialmente erano gli unici autorizzati, insomma, sulla questione dell'ossigenoterapia. Invece adesso le cose cambiano. Le chiedo se c'è margine di rischio oppure no, era solo una vecchia legge, mi passi il termine. Voi sapete che noi abbiamo per molte patologie i PTTA, quindi i piani insomma, di assistenza specifici, no? Che individuano anche il percorso che il paziente deve fare quando ha una patologia di un certo tipo e anche da chi viene preso in carico. È chiaro che se uno ha un problema respiratorio non può che essere il pneumologo che viene da cui viene preso in carico e quindi fa le prescrizioni. In questo momento però, siccome i pazienti a domicilio sono assistiti dai medici di medicina generale, dai medici delle USCA, dai medici di continuità assistenziale, abbiamo ritenuto utile, necessario e anche importante, ma soprattutto insomma, che va nella stessa direzione, che ci siano anche questi medici che possono prescrivere l'ossigenoterapia. A monte di tutto c'è sempre comunque il consulto e la condivisione con gli specialisti che possono essere, fanno capo alle aziende insomma, di quel territorio, che può essere l'infettivologo, il pneumologo, l'anestesista e quant'altro. Insomma. E chiedo inoltre se posso, visto l'acquisto importante di saturimetri, 100.000, se anche in ambito appunto di bombole siamo coperti o sì, sarà una carenza certo, breve? Abbiamo già predisposto in tempi non sospetti che l'approvvigionamento sia un approvvigionamento continuo proprio per dare risposta a tutte le richieste che ci devono essere, che ci potrebbero essere. Posso provare a chiedere un'anticipazione della riunione di oggi pomeriggio? Su quella dei medici o quella dei sindaci? Perché prima i medici, poi i sindaci. Con i sindaci è quello che si sente non lo so. di svelare. Non posso anticipare neanche una delle sue perché finché non le ho fatte. Una alle 2:30 e una alle 16. 15:45 e 16. Non ci dice niente quindi, no. Almeno quella dei sindaci. Ve dico. E invece se avete finito do io un'altra comunicazione, visto che è oggetto di delibera di oggi e sempre legata all'emergenza Covid, e penso che sia una comunicazione importante. Oggi ho portato una delibera che dà un contributo straordinario a fondo perduto a tutte le case di riposo. Abbiamo stanziato 12 milioni e 8, quindi insomma cifra importante. Che viene suddivisa tra tutte le case di riposo in base al numero dei posti letto accreditati e convenzionati, facendo riferimento, dando appunto anche un valore diverso e maggiore a quelle strutture che hanno avuto dei costi maggiori perché sono state più colpite dalla pandemia e dall'emergenza. Il periodo di riferimento è 1 marzo 31 di ottobre perché i dati ce li abbiamo oggi, quindi suddivisi in base ai parametri che abbiamo ricavato dal monitoraggio continuo delle singole strutture e legato appunto a questi due parametri, ossia i posti letto, però i posti letto con un incremento in più in quelle strutture dove c'è stato effettivamente un impatto molto forte. Sono 12 milioni e 800, credo che sia un impegno importante ma anche un contributo importante che va anche a coprire, sappiamo, i costi che hanno sostenuto per DPI, per personale, insomma, oppure comunque per mancate entrate che hanno avuto in questo periodo. Eventualmente qua faremo un comunicato più dettagliato nel pomeriggio. Comunicato, vi daremo anche tutte le delibere. Con anche la specifica USLA per USLA. Adesso vediamo. Vediamo. Bene, con questo chiudiamo, grazie. Ah no, scusa, c'erano delle domande, no. Domande? Pensavo, non ho visto. No, ha detto vediamo, ha detto sulle delibere. Cioè non sarebbero pubblicate.